Benvenute e benvenuti. Oggi avremo un nuovo dibattito con un poeta critico e prima di parlare di lui, della sua opera, cercherò di invitarlo. Buonasera, mi senti? Ho messo l'auricolare, dovrebbe sentirsi, non ti sento. Oh, come mai non ti sento? Riproviamo. Prova a parlare. Non lo so se è un problema mio o tuo, Matteo. Proviamo? Di chi è il problema? Questo dovrebbe andare. Proviamo così, prova a parlare. Sì, vediamo se ti sento. No, nemmeno senza auricolare ti sento. No, Matteo, non ti sento proprio. Non sono le cuffie, non ti sento proprio, che secondo me è un problema tuo. Oh, riproviamo. No, mamma. Ecco qua. Allora, ecco, adesso ti sento. Provo senza auricolare allora. No, puoi provare a metterlo, però credo sia un problema tuo. Vediamo. Vediamo un attimo. Tutto bene? Non si sente. Prova a dire qualcosa? No, non si sente. No, Niente. no, Niente. niente. No. Ah, niente allora. Allora, proviamo senza. Come va? Io ti sento perfettamente. E allora sarà un problema dell'auricolare. Va bene, in ogni caso, allora, prima di tutto ti volevo ringraziare per questa intervista, Prego. ti sono grata e poi volevo un attimo presentare la tua opera per parlare dell'ultima pubblicazione di poesia, La stazione di Bologna. Allora, Matteo Fantuzzi del 79 vive a Lugo di Romagna. È premio Camaiore Opera Prima, premio Penne Opera Prima, insomma, hai vinto diversi premi, soprattutto e anche con l'Altra Silloge. Dirigeva la collana di Landolfi Editore, penso che non la dirigi ancora. No, no, adesso Eh. no. Allora, redattore delle riviste Atelier, penso tanti anni fa, le biografie dovrebbero un po' aggiornarsi in internet, Clandestino e Ali. I suoi testi sono apparsi su Nuovi Argomenti, il Verri, Italian Poetry Review, Gradiva e altre antologie. Quindi Matteo Fantuzzi, poeta e critico, anche se in internet non lo dicono che sei critico, ma sei critico. Io ho avuto la fortuna finalmente di andarmi a riprendere e a rileggere tutti i tuoi articoli che hai scritto negli anni, parlo del tuo blog Universo Poesia e non ti nascondo che mi sono molto emozionata.
perché ho rivissuto la mia vita parallelamente agli articoli che hai scritto tu, i miei 15-14 anni, proprio dagli inizi. Tu già eri affermato, comunque già bazzicavi il mondo poetico, quindi mi sono aggiornata anche su quello che era il passato tuo, però traslato il passato comunque della letteratura, in un certo qual modo della storia letteraria italiana. Sì, mi sono molto appassionata quindi a leggere sia gli articoli su Universo Poesia, poi ho avuto anche modo di leggere gli articoli su Striscia Rossa, dove attualmente scrivi, però hai cominciato dal 2018, e poi ho avuto la gioia finalmente di leggere il tuo libro di poesia di cui parleremo, appunto, La stazione di Bologna. Ehm, la strage di Bologna. Allora, con questo libro tu hai vinto anche altri premi nel 2018, come il premio Matteotti, il premio Achille Marazza, premi che io non conosco bene, non conosco, quindi li nomino per come stanno nelle biografie. Allora, di cosa parla il libro di poesia? Il libro di poesia parla della strage di Bologna accaduta il 2 agosto del 1980, diversi anni fa. Sono morte 85 persone e ci sono stati 200 feriti, mutilati e persone che comunque hanno perso gli arti, la vita o comunque hanno avuto dei grossi danni. Ora, io non so se tu hai seguito l'altra diretta che abbiamo fatto insieme a Maria Grazia Calandrone. Ti avevo detto che avrei fatto questa diretta, comunque si parlava del fatto che la poesia civile, in generale, la poesia è poesia politica. Quindi partiamo da questo assoluto. La poesia è poesia politica perché è un atto. Poi Maria Grazia Calandrone aggiungeva il fatto che comunque non si può discutere del valore della poesia civile. La poesia civile non vale meno di una poesia accademica. Io credo che anche la poesia accademica sia alla fine politica e civile. Ho questo concetto che non esiste poesia che non sia politica e non esiste poeta che non sia un poeta civile. Poi chiaramente chi decanta il fatto, chi si racconta, anche essendo accademico, come poeta civile e poi non prende in mano situazioni che sono politiche, si parla di politica internazionale, secondo me è un po' controproducente, perché il critico letterario deve parlare della poesia politica o in un certo qual modo una poesia che abbia un peso, deve dare spazio ai nuovi fenomeni, perché è sua competenza. Un domani che sarò io in questi panni, io curerò gli autori che hanno un peso politico e civile. Allora, al di là di questa posizione politica e critica delle persone che comunque non vogliono prendere posizione e penso che nemmeno in punto di morte cambieranno idea, il fatto è questo, che noi quindi asseriamo per principio che ogni poesia è poesia politica e poesia civile. Chiaramente io quando mi sono andata a riprendere tutti gli articoli su Universo Poesia, si parla quindi del 2005, ci sono articoli su Mario Desiadi, Yolanda Enziana, di Ruscia, non su, ma persone che tu hai incontrato. Poi si parla della poesia italiana in Francia, le cartoline dalla Svezia, soprattutto mi sono piaciute, quelli dagli inizi. E appunto descrivi anche in modo diaristico, non propriamente scientifico, tutto quello che è stato il tuo percorso per diventare un poeta affermato. Anche ci sono degli articoli anche di Luigi Nacci, Davide Nota. Mi ha molto colpito anche l'articolo sul fatto che la critica letteraria col tempo sentirebbe sempre questa inferiorità psicologica data dalla televisione e dall'industria culturale. Anche questa è una cosa di cui potremo parlare. Però mi volevo un attimo concentrare quindi su quest'ultima raccolta per parlare di quello che mi ha in certo qual modo ferito. C'è anche Zanzotto, poeta molto conosciuto che è stato celebrato ultimamente. Gradiva ha fatto una sezione su Zanzotto, ho visto che molti programmi televisivi anche hanno citato Zanzotto, e Zanzotto appunto, come tu scrivi anche su Striscia Rossa,
ha scritto una poesia per una donna, una mamma giovanissima, che è morta nella strage, ma stava talmente vicino all'ordigno, perché per chi non conoscesse la storia italiana, la strage è una delle stragi che si sono avvenute del terrorismo italiano degli anni della guerra, che noi stiamo ancora scontando, cioè sono situazioni giuridiche che noi stiamo ancora scontando, verificando, che non hanno avuto fine, quindi per dire la burocrazia italiana. Però questa donna, purtroppo, non è stato ritrovato niente di questa donna, nemmeno di sua figlia. E si chiama Maria Fresu e c'è una poesia di Zanzotto che io appunto volevo citare per dare l'idea di quello che comunque ha significato questa strage. Non riesco a trovare la poesia. In ogni caso è una poesia molto breve che alla fine finisce con una figura quasi onomatopeica, cioè un blurb per dire dallo stile di Zanzotto. Infatti molti hanno detto guarda, una poesia fredda probabilmente, forse fuori luogo, non molto vicina allo spirito anche delle persone che sono morte, alle vittime di questa tragedia. In ogni caso c'è Zanzotto che appunto probabilmente ha fatto del cinismo, perché la situazione politica italiana e quella delle stragi era purtroppo questa, e quindi ha utilizzato una formula cinica. In ogni caso la raccolta, io mi sono stampata l'indice perché ci sono delle poesie veramente belle. Tra le tante volevo leggere una sola per poi darti la parola. Sì, solo per titolo volevo fare riferimento a questa poesia che è stata spesso condivisa nei blog. Aspetto davanti alla stazione di Bologna, oppure Il senso di una strage. O ancora, ora che in città rimangono soltanto due rumori. Te ne sei andata un giorno. 30 anni, perché tutti quei nomi, le ferite diventano la cura quotidiana, poesia della vecchina, insomma, veramente delle poesie stupende. Se il poeta, in generale, i poeti sono la parola, le tue poesie sono veramente belle. Sono poesie dal valore umano. Io ho scelto una di Viana e Paolo. Volevo leggerla, poi casomai ci leggerai una tu. Allora, noi siamo come le farfalle che vivono finché non restano corrotte e un po' di sabbia non rimane sulle loro ali, non le abbatte. Nel corpo dorme un seme, adesso che non chiede nulla. Ha un cuore appena, un suono dolce. Esplodono i detriti e vola la materia. Si aprono valigie e vanno via le poche cose di una vita. Rivedo Paolo e poi Viviana che attraversano la strada. Lei si tiene il ventre, come a proteggere il suo mondo. Lui la guarda e già conosce tutto. Sono felici, vanno a controllare le partenze. Gli ultimi dettagli con quella gioia che soltanto poche volte accade. Fragilissima, impalpabile. Esistono quegli attimi e molte volte solo quelli, in tutta un'esistenza, piccoli squarci in un cemento, sempre così profondo, sempre così grande. I coniugi Zecchi sono morti assieme, si erano sposati da meno di un anno. Lei era in attesa del primo figlio. Ecco, io ho letto queste poesie, le ho rilette tante volte e sono le storie sono le vite, le storie delle vite, delle vittime, vittime di un abuso della violenza dell'uomo, quindi manifesto di quello a cui l'uomo può arrivare con la violenza. Chiaramente leggiamo tante poesie sentimentali, questo tipo di poesia è una poesia che probabilmente anche in un periodo molto particolare come potrebbe essere il mio, io penso a voler fare un figlio perché l'anno prossimo compio 33 anni, voglio fare un figlio,
sono poesie che mi toccano molto, devo essere onesta, perché non è per la maternità che una donna può provare per la società, è proprio per il senso di affezionamento che accomuna una comunità, per il senso umano che ci rende in vita, che ci rende vivi. Ci sono delle cose a cui anche gli esseri disumani e freddi non possono prescindere, la morte e la vita. Davanti a stragi simili non ci sono parole, c'è solo una riflessione sulla memoria e sull'umanità, sul senso dell'identità. Quindi, dopo questa introduzione che mi andava di fare perché mi hai colpito, ti do la parola. Grazie. Grazie a te, spero che adesso si senta anche bene benissimo, il mio audio. Allora, hai detto, hai tante cose, hai dato tantissime sollecitazioni, ti ringrazio anche della lettura. Partiamo magari dalle prime tematiche, cioè l'idea che ogni poesia sia in qualche modo politica e civile. No, nel senso che non capita sempre, anzi mi sembra che oggi l'idea di inserire la società civile e la politica per come la intendiamo anche storicamente, quindi l'attenzione alle persone all'interno della poesia non sia diciamo proprio univoco all'interno della poesia italiana contemporanea. Molti stanno ragionando in questo senso, ma come ricordava l'altro giorno anche il bravo critico, lui sì, molto, molto più di me, Davide Castiglione, lui citava Mazzoni, che secondo me aveva già visto molto giusto più o meno negli anni che citavi tu, quelli dell'esplosione dell'universo poesia, quindi parliamo del 2005, lui sulla poesia moderna diceva proprio, cioè, questo rischio di flottare sempre la poesia sul lato personale rischia poi di fare in modo che in qualche modo si comprima la visione, l'apertura della visione della poesia. Cosa significa in sostanza? Se noi guardiamo con la nostra scrittura sempre a noi stessi, in qualche modo parliamo esclusivamente a noi stessi e alle persone che ci sono vicino o geograficamente o nella vita di tutti i giorni o per una serie di motivazioni. Se noi assumiamo diciamo il punto di caduta che c'è da sempre, che la poesia antropologicamente è dell'uomo, quindi sì, la poesia dovrebbe fare politica, allora è chiaro che questa cosa fa entrare la questione all'interno di un dibattito molto più ampio. Ma va detto che rispetto anche solo a qualche anno fa è cambiata la società, quindi come dire, il modo di scrivere che potevamo avere io, Desiati quando non faceva narrativa ma faceva poesia, Carabba che adesso vive al cielo è ritornato alla poesia con Marsilio e sono felicissimo perché Carlo è davvero un fuoriclasse della nostra generazione, quindi sono assolutamente contento. Alborghetti che adesso è in Svizzera ma tanto ha fatto, diciamo, cioè, me lo ricordo in quegli anni, diciamo, facevamo molti percorsi insieme, insomma, anche considerando che noi venivamo dalle periferie dell'impero italiano. Quindi tutte queste cose qua, diciamo, vanno viste in un senso storico complessivo. Molte delle cose che valevano anche solo qualche anno fa non sono più fondamentali per generazioni che stanno entrando in questo momento, e non è né un bene né un male, è semplicemente qualcosa di differente. Io non sarei in grado di scrivere le mie cose in un'altra maniera. Io scrivo per come sono fatto io, parlo di quello di cui sono fatto io. Lo dicevo l'altro giorno, io adesso, insomma, chiudendo anche questo lavoro complessivo che conterrà anche la sezione di Bologna, sto iniziando a guardare ai prossimi progetti e probabilmente il prossimo progetto sarà sui terremoti e in particolare sul terremoto dell'Aquila, dove mi farò una semplicissima domanda, cioè come un capoluogo di regione potesse avere una percentuale così elevata di edifici
a rischio sismico in una zona notoriamente sismica. Sta roba non so quanto, diciamo, è nel percorso classico della poesia, però il mio percorso, cioè io ci tengo a fare sta roba qua e la faccio volentieri. La stazione, io ti ringrazio tantissimo delle cose che hai detto in maniera carbonara. Io davvero sono davvero felice, non tanto che il libro, insomma, abbia avuto stima di tante persone, ma io quello che volevo era raccontare nuovamente la strage alla stazione di Bologna non come qualcosa che c'è stato, come tu dicevi prima, è passato tanto tempo. Beh, in realtà è passato tanto tempo, ma queste stragi ci sono quasi quotidianamente e, come correttamente hai sottolineato, la poesia sul senso della strage è in realtà fondamentale perché racconta questa cosa qui. Cioè, se noi non ci abituiamo a capire che le stragi non sono qualcosa di episodico, ma sono qualcosa di programmatico e che all'interno delle stragi non muoiono, cioè muoiono delle persone e le persone hanno una vita, un pregresso delle famiglie, eccetera, eccetera, eccetera. Se ci assuefiamo alla possibilità che esistano le stragi di ogni ordine e grado, nell'infinitamente grande e nell'infinitamente piccolo, in qualche modo, questa volta sì, facciamo qualcosa di apolitico, di anticivile. E questo, secondo me, la letteratura può continuare a dirlo. L'ha detto nei secoli, nei decenni scorsi. È chiaro che oggi è una poesia, è una letteratura di minoranza, anche la stessa Maria Grazia di Calandrone, la scimmia randagia, che è uno dei suoi l'esordio con Crocetti, che della fine del precedente millennio era una cosa di una potenza infinita, ma Era dedicata al secondo me figlio. ed era dedicata al figlio. Ma Cioè non era proprio la assolutamente stessa cosa, però. no, Ok. però cioè, si portava dietro il tema del sociale in una maniera estremamente forte e quel tema lì in qualche modo sta venendo, è meno presente all'interno della nostra poesia per 100.000 motivi. Poi ci sono, come dire, delle vie di possibile dialogo. Per esempio, Francesco Tonello ha fatto un libro, Isola Aperta, fa parte dell'ultima generazione, adesso è nell'ultimo quaderno di Buffoni con i testi nuovi. Lui, secondo me, ha fatto davvero un ottimo discorso dal punto di vista poetico e anche dal punto di vista teorico. Cioè, lui dice, è vero, noi oggi siamo quasi sempre isole a livello umano, correttissimo, però dobbiamo cercare di fare dialogare tra loro queste isole, creare ponti, creare strade, possibilità di dialogo fra le varie isole. E questo mi sembra un'ottima via d'uscita, quindi non è che c'è una generazione che ha capito tutto e una generazione che non ha capito una fava. Esistono delle problematiche e ognuno, come dire, mette le proprie armi in campo per cercare di risolvere le problematiche. E questo è, secondo me, il punto fondamentale. La critica letteraria, in questo senso, è ovviamente, anche lei si deve in qualche modo rimodulare, o provo ad usare questo termine, rimodulare. Io devo dire, è vero che diciamo, ho chiuso una porta, ho chiuso io una porta di atelier, che era un certo tipo di fare rivista militante, e sono andato a fare, mi si è aperto questo enorme portone che è Striscia Rossa, io un po' sull'unità avevo già scritto, però si è aperto questo enorme portone con Striscia Rossa che non è solo mio, perché io coordino una redazione che però è paritetica, non è che sono il capo, cioè coordino tanti ottimi ricercatori, dottorandi, ordinari associati di varie università italiane che scrivono per Striscia Rossa e tutti scrivono di attualità attraverso il linguaggio della poesia, che anche quella non è una cosa nuova, la faceva Pasolini, la faceva Arbasini, insomma non ci siamo inventati niente. Certo, la sfida è quella di lavorare sui linguaggi contemporanei. Io non avrei mai pensato un paio di giorni fa che un articolo su uno youtuber morto
nelle scorse settimane, raccontando parallelamente la fine di Dario Bellezza, che è stata una fine altrettanto di estrema solitudine e anche di cattiveria, perché Bellezza vinse il Viareggio giovanissimo e da quel momento non aveva un carattere semplice Bellezza, ma io di poeti con un carattere semplice ne devo ancora conoscere. E Bellezza a quel punto praticamente firma la propria condanna alla difficoltà, diciamo. Il mondo letterario smette che all'inizio lo osannava, insomma, anche lui presentato da Pasolini come uno dei maggiori poeti della sua generazione, cioè, lui viene veramente falciato da un mondo che in qualche modo si rivolta contro di lui. E questo Omar Palermo, allo stesso modo, come dire, ha vissuto la grazia dell'esaltazione data dai social, ma facendo i conti con se stesso, quindi andando in sostanza a morire delle sue idiosincrasie, delle sue mancate possibilità di controllo di un mondo che gli chiedeva essenzialmente di mangiare fino a esplodere e pensare che forse non tutti i milioni di persone che hanno visto i suoi video, ma decine di migliaia di persone spendevano il loro tempo mandando al massacro questa persona conscia che l'attenzione era dovuta a questa cosa qua. Ecco, secondo me sociologicamente sta roba qui è notevole, insomma, è un ottimo specchio dell'umano. Cosa può dire la poesia? Tu fermami, perché io se no, lo sai che... No, mi ha impressionato, sto prendendo appunti, mi ha impressionato quel mangiare fino ad esplodere. È impressionante, però. Tu fermami, perché io dopo un po' faccio, cioè, io di solito sono quello che intervista, non sono quello l'intervistato. È bellissimo perché sei colto, no? Sto prendendo appunti, poi ti rispondo. E dicevo, cosa c'entra tutto questo con la poesia? Tecnicamente la poesia è un mezzo di espressione, quindi noi portiamo avanti un pensiero nel caso magari mio con la poesia, perché considero, diciamo, la poesia lo strumento che forse sono in grado di suonare leggermente meglio degli altri, però è una scelta. Io ribadisco, forse io parallelamente allo scrivere poesia ho fatto giornalista, quindi scrivo da sempre, le 4.000 battute ce le ho ormai proprio nel DNA. Non c'è scritto su internet non c'è scritto. Ma sai quante cose sono scritte su internet che non vanno bene? Quando internet non è la medicina per tutto. Noi anzi abbiamo rischiato a un certo punto di pensare che le riviste potessero andare in internet tout court, che l'editoria si potesse fare in internet tout court, che la critica si potesse fare in internet tout court, e non era così. Adesso faccio l'anziano della giornata. Quando sono esplosi i blog a cavallo del 2002-2003 più o meno, quando ho iniziato anch'io, che cosa succedeva? C'erano 10-15 riviste cartacee di poesia che avevano una diffusione bassissima, anche quelle che avevano una tiratura un pochino più ampia, tipo Poesia di Crocetti, comunque andavano a coprire sempre quel territorio. E noi, una delle domande che ci si faceva era: ma se esiste un ottimo poeta nell'altopiano della Sila, senza pensare che, ma solo per dire, una persona che veramente è scollegata da qualsiasi circuito letterario, scollegata da qualsiasi possibilità di casa editoriale, noi come strapiffero facciamo a capire che là c'è un ottimo poeta? Cioè, i buoni poeti non devono per forza essere a Milano o a Roma, nei grandi centri editoriali, nei grandi centri universitari. Devono poter essere ovunque e ognuno deve poter vivere il proprio territorio, perché se un poeta perde il contatto con la propria realtà, è un poeta che parla forse un quarto della sua voce, e questo per noi era un grande problema. La rete
dei tempi che erano i blog, i primi blog, non i blog come sono adesso. C'era già Nazione Indiana, ma era un'altra C'era cosa. Nazione Indiana, Splinter, Sì, sì. io scrivo su Splinter. Saviano è iniziato su Nazione Indiana, che un Sì. po' qualcosa ha scritto, io scrivo sulla Stazione di Bologna, lui scriveva i primi reportage, poi lui ha fatto il suo percorso, io ho fatto il mio. Ma era un'altra cosa, cioè non era, come dire, ricordava un pochino più le riviste ciclostirate degli anni 70 che faceva Roversi rispetto ad oggi che sono in qualche modo istituzionali e canonizzate. Eravamo un gruppo di persone a volte legate tra di loro, a volte no, che però avevano tutte la stessa problematica, cioè uscire in qualche modo dai canoni editoriali classici e cercare di capire se c'erano margini ulteriori, con dei numeri assurdi, perché i numeri che facevamo noi come visioni erano estremamente più alti di qualsiasi altra rivista cartacea del tempo, quindi alla fine noi con delle discussioni assurde, proprio assurde, eh, anche poco sensate, diciamo a volte, però molte di queste persone oggi che sono uscite da quella fase sono poi diventate gli autori di riferimento della poesia e della scrittura di chi è nato tra la fine degli anni 60 e diciamo tutti gli anni 70. Io probabilmente anzi sono la coda di quella fase lì. Poi c'è stata una fase dove le riviste, anche le riviste cartacee, hanno pensato un pochino di rielaborarsi attraverso l'online e oggi c'è una fase, diciamo, di nuovo assestamento, anche perché sono venute fuori delle nuove generazioni. C'è Alessandra Corbetta che si è appena collegata, la saluto. Cioè, le nuove generazioni hanno dato il proprio contributo, la propria visione e giustamente sono cambiate anche tutti gli assi di espansione della poesia e va bene così, nel senso che secondo me Striscia Rossa fa proprio vedere che ci sono dei margini di pubblico, di racconto estremamente grandi, quindi non c'è un problema che tutti devono massacrarsi per lo stesso luogo. In realtà il mondo, i piani di lavoro sono enormi, quindi ognuno secondo me si deve solamente adoperare per fare le cose a cui Sì. tiene, poi dopo il resto poi viene da sé, insomma le cose sensate alla fine arrivano sempre alla conoscenza di tutti. Io la continuo a pensare così. Sì, in effetti c'è un atteggiamento che ho riconosciuto in alcune persone che è il possibilismo. Invece c'è un atteggiamento di una persona sana mentalmente che si occupa di informazione e questo è importante. E, in merito al fatto, perché ho studiato tutti i tuoi articoli, in merito al fatto che effettivamente bisogna conservare la voglia e l'intraprendenza di fare informazione, ma riesci a sentirmi bene, Matteo? Perché, Perfetto. ok. Nonostante il dovere di fare informazione, qualora ci si sente all'altezza di farlo, tu hai scritto anzi 2 articoli su Gramsci, ad esempio. Nel primo articolo dicevi di aver letto Gli intellettuali e l'organizzazione della cultura del 1975, Editori Riuniti. Tu hai scritto un primo articolo in modo naturale dove appunto parlavi della posizione di Gramsci, dopo hai aggiunto un altro articolo che hai condiviso la tua posizione su Facebook, il tuo Facebook privato, e sei stato comunque in un certo qual modo infastidito dal fatto che avevi espresso questo tipo di opinione. Mi è venuto in mente non perché l'avevo anche sottolineato, ma per il fatto che c'è un limite. C'è un limite che si trova non solo nella rete, ma anche proprio nella società. E c'è un limite non nella libertà di fare informazione e di creare cultura, c'è un limite proprio culturale a volte che si incontra nei lettori. Ecco, questo è un caso che mi ha incuriosito. Io non capisco perché hai trovato una resistenza nel parlare di questo libro di Gramsci. Ma io guarda,
Allora, diciamola così, quando io vinsi qualche anno fa il premio Matteotti, che è il premio della Presidenza del Consiglio dei Ministri, per opere di elevato valore di espressione, eccetera, eccetera, già lì, insomma, c'è stato qualche problemino perché erano tipo 15 anni che non mi veniva dato la poesia ed era stato Buffoni il precedente ad averlo vinto appunto 15 anni prima con Roma, se non mi ricordo male. E già lì il concetto è che io so di fare dei ragionamenti che all'interno della poesia che circola in questo momento sono di minoranza. Non mi sembra di avere mai nascosto neanche una cosa che mi sia saltata nel cervello, questo diciamo che potrei essere un pochino più accorto ogni tanto, ma non mi interessa, quindi io penso che l'onestà sia fondamentale. Il tema gramsciano dell'intellettuale è una roba che fa tremare i polsi, perché che cos'è l'intellettuale per Gramsci? L'intellettuale per Gramsci era quella persona, l'asciugo tantissimo, è quella persona che va in un luogo e convince con la forza delle proprie idee una grande quantità di persone a qualcosa di tecnicamente giusto, di corretto dal punto di vista ideologico. E quindi chi è che oggi all'interno della letteratura è in grado di far cambiare velocemente, uso il termine velocemente, chi è all'interno della letteratura che è in grado oggi di far cambiare velocemente un parere a persone che stanno, come dire, in difficoltà, stanno avendo dei pensieri distopici? Io credo che sia più facile l'esatto contrario, cioè se noi, ma anche solo in tema sanitario. Chi è che oggi è in grado di scrittore di fare un'informazione lineare, sensata, che faccia sì che accadano una serie di cose nella quotidianità di tante persone, facciano capire a tante persone che ne so, è necessario seguire un certo tipo di percorso per fare in modo che chi non può seguirlo possa veramente, perché ha delle problematiche di salute, eccetera, eccetera, possa sentirsi protetto. Chi oggi è in grado di creare all'interno della letteratura un percorso dove dice che bisogna lavorare sempre per i diritti di chi ha un diritto in meno di te? Probabilmente oggi questa cosa qui è un po' difficile. Ma perché oggi l'intellettuale dovrebbe interagire con le masse. Il problema oggi è delle masse. Quindi ecco, tu prima citavi Mazzoni. Mazzoni in un articolo ha scritto che in passato per prendere una decisione si andava da... Ah? Mazzoni ha picchiato parecchio su questo punto. Ma nei primi articoli prendeva posizione, poi penso che ha cambiato idea perché ho visto delle posizioni diverse dalle interviste che ha fatto, poi vedremo. Allora, lui parlava di Giovanotti, cioè prendere una decisione politica, Giovanotti era capace di muovere le masse, Giovanotti per dire, ma in ogni caso il ruolo dell'intellettuale del pubblico, il peso dell'intellettuale. Oggi con le masse, con gli influencer, l'intellettuale dovrebbe essere capace di dare un messaggio di valore che raggiunge i cuori dei lettori e quindi anche quella parte delle masse capace di una critica. I problemi che tu avevi evidenziato già anni fa sono i problemi che vediamo oggi, i problemi che vediamo appunto con le masse, con questo nuovo pubblico, questa nuova formazione di pubblico e in effetti tu parli anche di politica per le persone e politica per la persona. Tu esprimi questa opinione, per te va fatta una politica per la persona, con la persona, va fatta una politica negli interessi del corpo, della mente, della personalità del singolo.
ed è ovvio perché questo è a vantaggio anche di uno stato psicosociale dell'individuo nella società. È chiaro che per fare politica non bisogna pensare alle masse, però le masse sono l'esempio di un soggettivismo. Quindi considerare emblematico un caso potrebbe essere considerare le masse. In realtà io mi sono soffermata in questo percorso, che non so se tu hai seguito, su dei concetti sociali. Sono partita dal narcisismo, sono arrivata al voyeurismo e sto caratterizzando la società di oggi, un po' l'ESH, non so se possiamo parlare poi un domani di questi argomenti. E ho caratterizzato la società di oggi come potrebbe essere quella della persona, di una persona che subisce degli abusi per i nostri giorni, ma che produce anche una personalità distorta. Perché i mali di una società di massa sono appunto quelli che ho citato, ma sono tanti altri. In questo senso possiamo anche intervenire nella strage silente, nella strage silenziosa che si sta verificando proprio per questo nuovo pubblico che l'intellettuale, la politica non sa gestire. La strage è una strage di ragazzini che si suicidano perché si suicidano, che fanno dei giochi online, dei giochi stupidi e magari si suicidano tra di loro per gioco. Stragi di menti che comunque non vengono educate ai valori non tradizionali, ma i valori della formazione di un'identità sociale sana, cioè si parla proprio delle basi di una società, della formazione psicologica di un individuo, che parte anche dall'emotività, che la massa tende a disintegrare, un'emotività che non esiste più, e si viene a creare una nuova emotività, una nuova personalità sociale. Io credo che l'intellettuale si debba occupare, dal punto di vista sociale, di creare questa nuova personalità sociale. Una personalità che deve vivere sana in queste nuove masse, queste masse, perché oggi si ha la facoltà di parlare. Tu parlavi di numeri della rivista, ma oggi si parla di numeri esorbitanti. Se pensiamo che uno scrittore al primo libro ha 15.000 follower, quindi paradossalmente i numeri sono cambiati. Tu parli anche in un articolo di un libro di Todorov, Gli abusi della memoria, edito Meltemi, e parli anche di Ricoeur, e citi questi intellettuali al quale fine? Al fine che, come tu dicevi, sì, c'è una poesia civile che sceglie di essere civile, che sceglie di essere sociale, che sceglie di sobbarcarsi di questa responsabilità che non è propriamente di nicchia, ma diciamo che non è di intrattenimento. Io credo che il linguaggio crea bene le cose, il linguaggio informa bene le cose. C'è una poesia prettamente di intrattenimento, poi c'è una poesia accademica che va fatta e c'è una poesia che segue una ascendenza che è quella dei grandi poeti. Io ripeto, tu non sei convinto del fatto che la poesia deve essere politica e che la poesia è civile. Io sono convinta che ogni grande poeta è un poeta politico e un poeta civile. Io sono convinta che Zanzotto, sono convinta che Maria Luisa Spaziani, sono convinta che i grandi poeti, ma pure la Guglielminetti, tutti, donne e uomini, sono poeti che fanno poesia politica e poesia civile. Perché la poesia, per parlare dell'umano, dell'umanità, per forza deve passare da una linea politica e civile. Potrebbe anche darsi, per esempio, Zimbosca, che parlava di poeti, di temi civili e politici, passava e cominciava da una linea orfica. Lei è anche orfica, quindi non è detto che una poetessa orfica debba essere accademica e non debba trattare temi civili e politici. Io ti ripeto, Matteo, sono convinta del fatto che la poesia viene ad essere politica e civile.
quando si parla di grandi temi e non di poesia di intrattenimento. Effettivamente sorge il problema delle generazioni. Tu hai parlato del fatto che l'apertura della visione che offre la poesia, quindi hai citato Alborghetti, che saluto, hai citato altri nomi. Il fatto è questo, che la poesia deve dialogare con le generazioni. C'era Alberto Pellegatta, che per esempio, che adesso non vedo da molto, che parlava del fatto che anche il senso della fusione delle generazioni è quello della ricerca del linguaggio. Nel concreto, se io leggo la tua poesia, il tuo linguaggio mi influenza a tal punto che è in grado di modificare il mio destino. Quindi è in grado di modificare la mia visione, quella che tu parlavi, l'apertura della visione, ed è in grado di modificare i segni che io prendo per me, ma li prendo per l'umanità, perché io sono un singolo umano, tu sei un singolo umano e rappresentiamo l'umanità. Quindi il lavoro complessivo per Pellegatta, e abbracciamo anche questa teoria, il lavoro complessivo del poeta è quello di fare ricerca sul linguaggio, sui segni, attraverso le generazioni. Quindi magari io ho letto Louis Gluck, il suo linguaggio mi ha ferita, mi ha influenzata a tal punto che si viene a creare una miscela, una ricerca nel mio inconscio poetico, nella mia visione, a tal punto che c'è una maturazione di stile. Questo lavoro complessivo tra le generazioni potrebbe risolvere una problematica esistenziale, ed è il lavoro di ricerca che facevano i grandi, ripetiamo, come Pasolini e come Arbasino. Ma il problema che si viene a creare tra le generazioni, e secondo me tra alcuni movimenti che esistono tra di noi, è quello della competizione, che è sbagliato. Competere, secondo me, con la poesia non è del tutto giusto, anche se i poeti sono sempre fatti competizione. Ci dovrebbe essere una competizione che ha a che fare sempre con un'altezza della personalità. Perché se io leggo un libro e subito ne capovolgo le metafore, ne rimodulo il senso, cerco subito di vincerlo. A me mi è capitato di tutto, Matteo, con questo libro, per esempio, che ho scritto. L'ho mandato a dei critici, dei ragazzi della mia età, pure più piccoli, che mi hanno detto: ma queste sono metafore superate. Sono metafore superate, le abbiamo superate, quindi pubblichiamo altri testi. Allora, questo ragionamento non esiste. Io credo, pure dal punto di vista accademico, una risposta del genere non potrebbe mai essere di un professore che insegna all'università, né magari che fa un dottorato, anche se lo danno veramente a tutti, mi pare di capire. Allora, il problema è questo, che nel momento in cui tu ti prendi carico di fare poesia, tu devi avere l'apertura mentale di comprendere un discorso complessivo, di inquadrare un'opera in un discorso complessivo, di capirne il senso storico, di capirle la valuta sociale, di capirle il senso lirico, perché una poesia può anche essere lirica. Tu hai lavorato tanti anni su Atelier. Atelier era una rivista prettamente lirica, anche se militante, però pubblicava poeti lirici la maggior parte. Tu hai cominciato Striscia Rossa con Pusterla. Pusterla è un poeta anche lirico. Il punto è proprio questo, che il dialogo tra le generazioni ci deve essere anche tra i critici, ma nel momento in cui si formano menti intellettuali capaci di un'apertura degna del mandato poetico. Il problema nasce quando si formano futuri critici o futuri dottorandi che non hanno l'apertura tale da considerare che la poesia è resistenza, sempre. La poesia non è competizione, la poesia è una possibilità di futuro, la poesia è una possibilità di ricerca del senso, ed è una cosa abbastanza seria, anche se non lo sembra, ma è una cosa abbastanza seria. Per questo il poeta poi muove tutto, si muove il poeta tutto
gira intorno al poeta, allora premi girano intorno al poeta, cenacoli girano intorno al poeta, festini girano intorno al poeta, per dire salotti girano intorno al poeta, di tutto e di più, anche con la pretesa intellettuale, peggio ancora. Ora il problema è questo, che il dialogo tra le generazioni, ci siamo, ma le università italiane sono in grado di formare i futuri critici? Allora, secondo me sì, sono in grado, ci vuole una volontà complessiva affinché il ruolo del critico venga poi esaudito in qualche modo, perché non è semplice, bisogna considerare anche la tipologia di critica, perché esiste una critica letteraria pura che fa un certo tipo di lavoro, una critica militante che fa un altro tipo di lavoro. Probabilmente quando ho iniziato io 20 anni fa i ruoli erano un pochino più chiari e definiti, tant'è che io ho fatto critica militante e solo adesso che sono uscito dalla critica militante mi chiamano per fare un altro tipo di critica, sempre sugli ultimi anni del Novecento, sugli anni attuali, però è un altro tipo di critica rispetto alla critica militante, e secondo me non è un caso che le due cose siano, diciamo, avendo ormai una quarantina d'anni, che le due cose non si siano mescolate nella mia vita. Io penso che la questione generazionale esista se la si vuole vedere. Io contrariamente a Pellegatti, che ha sempre lavorato su una generazione verticale, io una parte della mia vita, per 1000 motivi, l'ho fatta su una generazione orizzontale, perché io ero all'interno di quella realtà, e quindi ho lavorato per quella realtà, ho cercato di lavorare sulla poesia degli anni '80, direi che con la generazione entrante, direi che è andata benino, nel senso che quelli che ho detto, quelli sono, quindi, ma perché anche lì c'era un lavoro precedente, fatto precedente e ulteriore, fatto con Cescon, col Festival Pordenone Legge, con i censimenti. Sì, Insomma. tra l'altro C'era io anche non posso una rientrare nel metodologia. censimento. Perdonami, io in Sì, questo ma quella cosa censimento è non stata posso rientrare perché ho parlato con Cescon e Cescon mi ha detto: guarda Sabatini, il censimento è stato fatto anni è fa, iniziato ed è finito, sì, sì, tu sì. non ci puoi proprio rientrare. Allora, per questo censimento fu una tragedia, perché io parlai con Stelvio Di Spigno, parlai con Stelvio e gli chiesi: Stelvio, ma come si fa ad entrare in questo censimento? E lui mi disse: ma questo censimento è una cosa che è stato fatto tanti anni fa, io non ho capito alla fine loro come si sono inseriti. Poi parlai con Cescon e Cescon mi disse: guarda, assolutamente non ci puoi rientrare, perché praticamente dovresti pubblicare con, se non ho capito male, con lieto colle, e poi se No, pubblichi con lieto colle... no, ma è una cosa che è stata fatta nel 2013 per il 2013, quindi era una fotografia del Sì, ma 2013. io sono anni 80, ora sono fuori Sì, completamente. sì, no, ma è una fotografia di quella realtà lì, quindi abbiamo cercato di farla nel migliore dei modi, qualcosa ci è comunque scappato, però ormai adesso Qualcosa. non devo fare io diciamo, il Vabbè. difensore di Pordenone Legge. Poi se Cescon, come dire, adulto e vaccinato, se vuole No, no, come io... anche altri, non si deve mettere a me di mezzo per forza, ma se vuole fare un nuovo censimento, Sì, ben infatti venga, lui insomma. ha detto che c'era proprio il bisogno di fare un nuovo censimento, anche perché io Sì, sì, ma sono d'accordo, ho letto ma è una cosa Villalta, cioè che, io l'ho è una seguiti, cosa che aggiungo è che non però... dovrebbero essere i censori della volta scorsa a farlo, perché io a un certo punto mi sono anche, quando dopo diciamo, la fortuna che ha avuto la generazione entrante, mi fu chiesto di fare un'antologia sui nati negli anni '90, io risposi picche, ma non perché io non sia più in grado di, sì, sono rincoglionito, ma non così tanto, da non saper fare un'antologia sui nati negli anni '90, è che è talmente distante dal punto di vista militante il mio percorso da quello dei '90, che in qualche modo io non avrei fatto un'antologia militante, avrei fatto quello che secondo Matteo poteva funzionare, cosa che sarebbe stata dal punto di vista critico una fesseria, ma è una delle tante, diciamo, scelte discutibili sebbene coerenti della mia vita, tant'è che poi dopo poco, diciamo che
anche per una serie di motivi paralleli, la mia vita è uscita dalla militanza ed è andata a fare altro. E, rispondendo, magari per concludere all'altro tuo stimolo, perché ci tengo molto, allora io un po' di battaglie le ho fatte in questi anni. Non ho ben capito se le ho fatte dal punto di vista giornalistico o dal punto di vista politico, ma probabilmente le ho fatte dal punto di vista misto, cioè ci ho messo un po' di uno e un po' dell'altro, perché quello sono. Alcune, diciamo, ho fatto un po' con i mulini a vento. Una di queste tematiche era proprio quella della mancata socialità durante i tempi del Covid, che non significava che bisognasse uscire e baciare la prima persona che ti capitava per strada, ma significava che c'erano generazioni e generazioni che in qualche modo stavano perdendo l'abitudine a fidarsi dell'altro, detta in maniera molto, molto seria, e non è un particolare da poco. E i suicidi di cui tu parli, soprattutto nel meridione, sono stati tantissimi da parte dei ragazzi, e se ne è parlato davvero molto poco dal punto di vista giornalistico, di questo profondo disagio delle periferie, anche delle periferie italiane, in particolare là dove in qualche modo c'erano già delle situazioni di maggiore disagio, ma non perché bisogna dare una cartolina del Sud Italia particolare, perché lì ci sono condizioni di difficoltà croniche su cui mai si è voluto lavorare seriamente, oltre a tutta una serie di problematiche, legacy, criminalità, su cui altrettanto si lavora, ma si lavora fino a un certo punto in Italia. Su una cosa invece io sono estremamente contento, una cosa almeno mi è riuscita, la dico sempre. A un certo punto, nella primavera del primo lockdown, io e un altro paio di persone facciamo uscire su varie testate, io ovviamente su Striscia Rossa, sul tema gli autistici non possono vivere il lockdown, le persone autistiche non possono vivere il lockdown nella stessa maniera in cui lo vivono le altre persone, perché se una persona è in condizione autistica, una incapacità di uscire di casa è veramente una condanna al disagio più totale che è dato dalla condizione di difficoltà, di specialità che hanno queste persone. E la cosa buona è stata che ci hanno ascoltato, quindi nel giro di qualche giorno, con le parole che avevamo inserito sul giornale, abbiamo sentito degli aggiornamenti della legge in Parlamento che facevano in modo che le persone autistiche avessero la possibilità di avere una maggiore possibilità di uscita rispetto alle altre persone, proprio per la condizione speciale in cui erano. Io in Striscia Rossa ho usato le poesie di Umberto Piersanti, perché Umberto Piersanti, erroneamente considerato il poeta delle Cesane, della fauna, della flora, eccetera, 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 in realtà ha sempre considerato... Penso che si stia chiudendo la diretta, mi mette Va dei bene. minuti. Ma quanto tempo è passato? No, ma è la solita ora di Instagram. No, perché io sto vedendo che fa tipo 1,42, è come una bomba. Allora vuol Sì, dire che spero dobbiamo una tagliare. bomba nel bene. Una bomba del Allora, la chiudo così. Piersanti, in realtà la poesia di Piersanti è sempre stata una poesia altamente civile, dove la figura del figlio di Jacopo, che è ormai un uomo autistico, in realtà serviva a fare vedere una possibilità di umanità all'interno di un mondo disumano. Quindi io sono estremamente contento di aver fatto la mia piccola parte, raccontando Jacopo a un pubblico diverso dal pubblico solito della poesia, e avendo dato la possibilità a queste persone, a questi ragazzi, di avere un pochino di sollievo durante il lockdown. Questo fa parte del mondo nobile della poesia, ecco, c'è un mondo di intrattenimento, puro intrattenimento, e c'è un mondo della nobiltà. Io spero di parlare sempre con persone del mondo della nobiltà, se mi mettono alla scelta. Matteo, ti ringrazio, non mi sono manco resa conto che è passata un'ora, perché tu sei colto, quindi è bellissimo proprio ascoltarti, veramente è bello. Poi ne riparleremo di tutte queste tematiche e magari scriverò una recensione. Io ho tante recensioni che ho per la testa, ma voglio trovare il momento opportuno per pubblicarle. Grazie per questa intervista, Matteo. Grazie a te, grazie a tutti. Grazie, buona serata. Ciao. Grazie, ciao.